Sto pollice d'acqua Pollice d'acqua, tu sei il prossimo, vabbè Allora Cora c'è pollice subacqua Zad, qua la Guarda che gli cambia solo Sì, sono dead No, dammi strucca, ma c'è il pello, dammi strucca Temmishira, dov'è? Ma che cazzo Andate nella Batcaverna Vediamo Ehi, Temmishira Ma perché Temmishira che fa schifo? Non c'è la scensore Ma non c'è la scensore Non c'è la scensore dove si rimpone di botte e cartoni Ok, appunto su questo cavallo C'è un'intera scalinata E' meglio la Batcaverna Tanto Batman non ne sa mai niente No, torna sulla carta Ma che cazzo Ma che cazzo Ma che cazzo Cazzo di capelli di merda Sì, sì Tremma un pochino Che serio Cosa ci fa qui però non si sa Ma che pugnetti che ti dirà Guarda come salta a bracciali dietro Oh, brutto coglione No, Katana non puoi morire con Death Sto poca puttana Oh, non gli sto facendo un cazzo Sto coglione Sto coglione Cazzo Gag, gag No Ma basta Basta l'Hedstron Usa il cenchino Ma che cazzo lo sa usare il cenchino Ma guardalo Dai! Chi paghi ha il telefono Ma cosa fai? Dai le pistolettate Cirocchiatemi in volo Ma cosa fa? No, no Te lo becchi il tunnel That's C'è chino No, no No, no No merda Fa c***o SIIIIIIIIIIIIIIIIIIII Eий Yeeey, Deathstroke! Però l'ho buttato su Soul, quindi Soul adesso Tatti una mossa Merda, che montante Tatti una mossa, Zozzi, con le mani nel culo sempre Ti tratti di uno stronzo che sta a riuscire Cazzi, vero Cioè, guarda che coglione, sempre con le mani Nooo E ora te l'ha messi in faccia Dai, questo Deathstroke è umano, eh Mi consideriamo Si, ma la corazza è fatta Basta di molle con le mani nel culo, Soul, eh Zotto di merda E apri anche le gambe, perchè Fisci, ma il territorio... No! Siiii! Cosa, sembrava uno scontro a Transmurai Mi tagli un cazzo Cosa, sembrava uno scontro a Trinidad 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 E' un riso Si va sempre Pure Are Si ha sentito parlare che ultimamente ci sono dei bei party hard nella bascaverna Si è giusto anche lui Ma chi è il mio personaggio in tutto questo? Voglio quello che usa per schiagliare Nooo Guarda la cosa Guarda la maescellone BLEAD! Scena edit dalla mia scheda Vedi, infatti torrento Ma questa è la voce che faccio io su... con i filtri Ma che ne metto è? GAG Ma... no vabbè ma è troppo forte Off Oh Legato Ares eh Eheheheh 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 Oh ti devi dare una calmata adesso Oh ti devi dare una calmata adesso Merda Oh nooo Oh nooo Brooo Nooo Oddio Joker Siiiiiit Chiiiii Ohh Che oppostale la fact mobile Ooooooh Vabbè dai Joker si rialza come se niente fosse ciao vieni qui drop the sword feccati la mia torta in faccia no ho un mantello in testa pure swiki wiki fai da culo swiki wiki make you wake you make you wake you mchia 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 bastardo di merda aras stai zi mchia oddio sfidone con joker ma cosa scontro pareggiato oddio mchia basta oh no male siiii montato sul cavallo giusto ubi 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 red di merda vabbè di quasi quasi sto picchiando e ora ci potrei anche giocare mmm il gioco era fatto sta faccia mi piaccato che noi già stavamo pensando di migrare verso virtual combat Era la nostra ultima partita Io pensavo anche di rimuoverlo Dall'account di Steam E allora No aspetta torna indietro Chi era il mio? Non ho visto neanche chi è il mio Che rega un cazzo raga Non so su quale cavallo puntare però Ho Ares di nuovo Chi è che Ares? E io chi ero? Non lo so Però ti comirei vincere Perché se no mi fai perdere Tanto mi avrà dato qualche bestione Di quelli giganti Sì ma tu vinci Cattuomo No che palle Guarda che buona Anzi no Ares Un coglione Si cerca di freddare la rivincita Che Ares Ma vabbè Cioè tu PIX Ho t'orecchi di me Ma guarda vedi Fa finta di muoversi Così così Chi è che è Cazzo Sono io cazzo woman Woman Anzi No devi vincere Ma si infatti vini Fa tutto tutto controllo Quindi quella mostra lì per sbattere lì alla pre-evoluzione Si fa come It's y No Beh Non ho capito bene la domanda Il caccio che ti fa sbatterà la pre-evoluzione Ma è R1 Chi ti ha? R1 R1 No Ares Non ci siamo Boh Anzi No Ci siamo Merda Addio cazzo Minchia anche lei Tant'è che lui La fa sempre questa Ma perché non si ingrossa il cazzo Del cazzo Perché ce l'ha già Perché ce l'ha piccolissimo Non riesce a indendirla È l'unica cosa che riesce a indendire Un attimo Oh dai Dai vinci Ho dato i soldi Va bene Ma dove? Ma dove? Ma devi vincere Ah è vero Ma peccato che l'hai sfruttanata Guarda Oh Ti ho mai John Kragmark Porco Vuoi vincere? Oh Fai un culo Ares Fai cagare Ares Ok Fa veramente schifo Sia come programma per scaricare Sia come uomo Fai schifo Ma a casa Ma non penso sia la stessa cosa Stesso individuo Sì Cosa solo Hai sentito come ha fatto Catwoman Appena se n'è andata No Ti distruggo Ti distruggo Sei pronto Poi Sì Loro Scorpion No Merda Madonna Una delle sfide più Adatto Anche Lobo Ha sentito Puzze di festa Anche Scorpion Da Mortal Kombat Ha sentito Che Nella Batcaverra Succedono cose strane Guarda adesso la presentazione Ad esempio Lo dicono mentre arrivano Guarda Guarda cosa succede A scopo Qui lui arriva in moto Qui invece Guarda Questo è Questo è Vedi Lui sta Perfetto Si ricorda che ha puntato la sveglia E via subito qui all'incontro Cioè Minchia Sì Cambiando anche Oh Non sei buono Oh No No Non fa niente RTE Oh Madonna Merda C'è, ho tolto il... Alec! Basta! Ma basta, Lobo di merda! No, ma sei un figo, Lobo. Ho preso duemila botte tutte in una volta. Basta! Mischio tutto il cazzo, Scorpio! Nooo, minchia, la presa! Nooo, minchia, se ti prendevo! Nooo! Pinchia! Nuovo record 100, achievement subito! Minchia! Guarda che faccia da Demons, che bastard! Minchia! Tonno subito! Tonno, se capito! Cosa, ma da nulla ha vinto Scorpion? Hai capito il riferimento al... Tonno! Eh, cazzo! Corre d'orotono! Hai puntato sul campo di spoglia! Corre d'orotono! Corre d'orotono! Comunque... Tra... Tra un po' dovrei passare di là, eh! Non me ne frega un cazzo! Eh, com'era... Ah! Green Arrow! Noo Arrow! Minchia! Ma di nuovo Scorpion! Noo! Fammi cambiare! Ma cambia costume chiunque che ha Arrow! Sì, sì! Mettilo! Mettilo! Mettilo bello panzuto! Ah, non l'ho fatto l'ho fatto! Harry! Temiscera! Che è Harry? Eris! Ares, di nuovo! Maffanculo! Ehi, Temiscera! Vabbè, con Ares crepo! E' un coglione! Mitico Ares! Io scommeto tutto su Ares! Io scommeto tutto su Ares! Io scommeto tutto su Ares! Sperdi! Io scommodo! Cazzo di Ares, di merda! Poi ha detto Harry! Beh! Harry! Harry! Invece Ares! Guarda! Ciri! Maffanculo! Ma minchia però mi sono perso l'entrata del grassone! Hahahaha! Dora va? Quiò! Va me perdi! Qua fettigia! Dora va fettigiano! Allora! Compa questa! Oh, molto bene! Quiò! nooo nooo boh ha ha cos'è? quel cazzo fai? boh la pia che male ma tu non le tue frecce da gay grassone un po' di spam solo oh e non lo prendo nemmeno sempre quella trappola ci casca aros e vabbè oh ma mica ti vuoi rialzare treffone bastardo cazzo fai scusa di quello che hai appena fatto minchia basta no ooo per la prima volta ehi no no minchia res minchia res madonna finirmi con la presa però no eh cosa hai detto? finirmi con la presa però no eh ma è da aros guarda come soddisfatto del suo torrent tu hai scaricato usando aros bravo che cazzo fai? hai puntazzo fai? giusto io nulla li passo in tedesco i tedesco i tedesco i tedesco oh tocca a te ah giusto che minchia che ti ho inventato oh giusto cabelli costume a batman che puzza quello eh chi è che hai scelto il mio? io dico sono marshmallow quindi no minchia marshmallow è fortissimo ahahah merda io sono quel coglione di batman lento come la merda che adesso scopre tutto della sua base eh e che è vero ma che cazzo è successo va dentro adesso per caso si trova a tornare eh si va a tornare mi hai scordato le chiavi della batman guarda come arriva ecco le chiavi e per caso e trova trova questo qui ok in un'altra città io ti ho rubato le chiavi io ti ho rubato le chiavi io ti ho rubato le chiavi dammi le chiavi che sono junior ok ciao vieni qui le chiavi della mia batman le chiavi della mia batman chiavi chiavi che cazzo diventa più rigido che ha ma scorrono pure hai sentito la scorretta no non l'ho sentito ma proprio qui ahahah su chi vieni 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 che bello scusami oh cos'è c'è il cazzo non capito vieni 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 ma che fa che cazzo cosa fa plana ma va a fare plana in casa sua injustice comunque crimini ah mica grazie stavo lo buttando ti giuro non siamo a quota 2 che te l'abbiamo detto mmm no però io te l'ho detto prima no ma che cazzo ma che cazzo non ci voglio andare a cambiare location ma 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 i ma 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 lecchiane le devi dare lecchiane I'm the boss! Ma- Cosa fa- Se voleva scappare! Che p... Voleva scappare via! Ma che è tornato finale? C***o, c***o, c***o! Guarda! Sei il solito c***o che fai schifo! Con Crestino! Testa di c***o! Con Crestino! C***o! Nicchia, comunque ho perso troppa vita provandoti a buttare dall'altra parte, guarda! C***o! Eh, in effetti è un casino, eh! Ma ci dobbiamo finire nell'ascensore! Ma infatti io quello sto cercando di fare! È difficilissimo! C***o, c***o, c***o! Wonder Woman! Wonder Woman! C***o, c***o! C***o, c***o! Tremmo a fare... Doom 3! Doom... Doom 3! Sì! Che ora è? Le 11! È tardi! Un'ora secondo te non si riesce a fare! No, perché il tempo che partiamo si fa a mezzanotte! Vabbè, ma fatti dai c***o! T***o, c***o! Eh, non so che avete preso però! Eh, uno Wonder Woman e io... Marle qui! Io ho puntato su il pollice di acqua! Vai, pollice di acqua! Di acqua! Di acqua! Vai, pollice di acqua! Dovete prenderla! A Dina Dudley! A Dina Dudley! A Dina Dudley! A Dina Dudley! Anche lei viene a giocare qui nella Batcatella! Soprattutto Harley Pinn! E fino a due secondi fa! Calcolate che c'era pazzo qua di via! Eh, è Marshmallow! Eh! Minchia che pietate! Uh! Ma c'è? Che Harley? Soul! Sì! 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 Oh no! Non lo stavo ascoltando! Sì! Mannatelo! Vuoto! Ma fa parte sotto! BIA! Sei una merda, p***a! Che p***a! Cosa fai? Basta! È stato spadescuro! Sì! Ma si diventa il Capitano! È che merda! No! Sta una f***o nel c***o la spada! VIA! Ma potevi prendere quella protetta più grande! Ooooooh! Ma! Addio Batwoman! Ma non c***o è un woman. E c***o è un W-c***o! Ma battona! WOMEN WOMEN Oddio WOMEN WOMEN DAI Nel ascensore Puttana Andatene l'ascensore Eh bro Ma f***a Certo Bah Vincita Ma hai visto un Harley Quinn così cattivo? Ma perchè l'altro è troppo forte Devastante E con le tette cadenti al massimo Ma cosa? Senza reggisedo Ma come ti cade la terra tra un po' E c'ho due frittate Hai sbagliato cavallo O meglio quale Ma poi le mani quanto c'è una girata quella di sinistra Ma cos'è lì dietro No ma troppa cattiveria Zod No basta Zod Batgirl Kors The Flash Chi è Batgirl? Eh lui No di nuovo Batcaverna Adesso è un po' Il turno di andare non per il cazzo d'Atlantide Vabbè ragazzi Ci vediamo domani Ci vediamo l'inferno Ma che cazzo dici Curto? Che cazzo devo fare? Ma aspetta tanto troppo cambio pc E allora? E allora? E vaffanculo va Buonanotte Notte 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 Come per dire? Cambio pc E quindi? E quindi possiamo fare qualcosa no? Tipo Tipo Giocare Due spari vede Due spari No se cazzo di spari E adesso sono qui E ora sono qui E adesso sono qui E adesso sono qui Minchia Stordi del solido Che non è che ormai hanno questo stream hang Io vabbè Cos'era? Un senso Mi ha fatto una domanda Non t'ho sentito Eh sorry Non ho fatto Senti Senti Cosa fa? Eee Ho risposte che non meritano domande a un me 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 oddio beeeel ma è Batman cosa ho fatto? ah mi ricordo adesso merda tu ti capo un po' d'acqua tanto magari è tu ma cosa? merda vabbè, cazzo, vabbè sei una troia perché non la sai usare? si, eh? in più, dai dai giù oh no mio dio che intensa sta battaglia perché non faceva la specialità, scusa? perché Ale ha sbagliato cavallo io non mi ricordo bisognava farla in volo? tu Danny? si bella bastava chiedere Danny vabbè come ti guarda un po' stranito con le sue belle cosce ma zitto cosce di pollo non capisco che ti battevo se sapevo come farla con la fatale eeeh che ti battevo se sapevo come farla con la fatale eeeh lascia laguna, lascia laguna cosa laguna? eeeh si parte subito dal piano dell'ascensore come si fa a cambiare il piano? eeeh eeeh oh ok ah eh pollice di vuoco contro pollice d'acqua ma qua tu fallout shelter sul telefono credo tu sia un terremoto perché mi sento sconvolgere eeeh nooo ok ok nooo mmmmmm mmmmmm ok che taglia il giro se lo porta? poi è più bassa ok vieni qua do te e' la cia vieni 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 ahhh che poll ahhh che rumore fa poi? si spacca tutto se lo buttate davvero? oh oddio no anche se ti buttavo di dropkick no no merda mazzio l'ascensore non esiste più ma no no ma che p... cazzo troppo bellezza no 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 ignorante stupido il piede per evo vedere no sempre in ha l'energia con bane amiche no cazzo d non cazzolla dai passa a VR no quei mi Students Farsi buttare nell'ascensore Vieni che torniamo giù Coglione Merdo Merdo Guarda il bambino le coglia Maledetto stronzo Merdo Era già scassata Che comunque è un'astronave Ma ti posso rificcare Nell'ascensore Ma quanto danno m'ha fatto Quel cavo elettrico L'ascensore si è chiuso Eh minchia Già che c'eri Bane Luca vorrei dire L'u-Bane Minchia che è privo di violenza Sto gioco proprio per curto Gliela poteva ficcare in testa Coltello e aprirgliela Invece per terra Tronzo Nooo Merdo Dai hai preso Duke Nukem Sì Mi piaceva Oh oh Danny ha preso Minestro Minchia Duke Nukem contro Minestro Compre la Batcaverna Ma quasi quasi Tu chi è che sei Minestro Minestro Minestra Minestra Giusto per andare subito al sodo Stupido pollice d'acqua Stupido pollice d'acqua Dai Batman sarà tornato Avrà messo tutto in ordine Minchia L'ascensore non funzionava Alfred che cazzo hai fatto nell'ascensore Ho faccio festa? Guarda la lettura Carli squalo Arriva la cazzissimo Guarda Minestro Si è appena fatto la manicure Oh c'ho le mani fuori Minchia Ma è bassissimo il mio No è che uno vuole Minestro vuole Guarda Vieni qui Non è che caccia i cavi Senti Stai giocando Con il fiume Non so Vieni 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 Cacchia! Merda! Vai di! Un pezzo di merda! E vai dentro! Cazzo! No! Non ci vado dentro! Andai, andai, andai! Spedendomi indietro! Si, eh! Oh! Minestra! Oh no! Oh no! Oh no! Povero minestro! Povero minestro! Minestro! Oh merda! Tu mi hai portato sull'ascensore Oh! Tu che new cam di merda! Ma sei più alto territorio! E questa? Ma che coglione bastardo! Ma che coglione! Ah! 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 No! Ah! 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 Poi se ne va! Ah! E' la colpa d'acqua a me, non lo lasciavi cosi Davanti all'ascensore Visto che faccia da qui E' la che Che ignoranza Ma io voglio Datemi Bruce Willis o Batman Cioè, o Arlo No, l'ho preso io, Bruce Willis The Joker No, perchè mi hanno dato Red Io voglio andare alla Villa Wayne Andiamo fuori dalla Dalla Bat Caverna Adesso il Batman sarà andato all'interno della casa Ma saremo fuori No, adesso sta mettendo a posto la Bat Caverna Il prossimo match dentro a casa di Batman Vabbè, ma ci possiamo andare anche da qua Si? Si Merda No No Ah, c'è morto Watch out Joker Really I think you underestimate me Nigga Bruce Willis Non lo so, non lo so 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 Sì Bruce Willis Oh Oh Cosa fai? Ma cos'è? Perchè sti oggetti? Ah Ah Non l'ho capito Tieni per il mondo, ok Nooo Così Così farebbe male Così farebbe male Basta, cazzone di merda Che cazzo dici? Per mettere di su e tre di su Merda Non lo so Non lo so Non lo so Capito? Rand vince sempre Che cazzo Oddio Questo è un pazzo Merda Oddio Oddio che cazzo Oddio Merda Oddio Rad Oddio Addò Oddio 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 DRAGONBALL! Tanto sono ancora di mua! Ci andiamo dentro a casa? Va bene! Che Joker è sempre il peggio su finish! Ok... Si sta conoscendo il preggio! Ooooooh! Ma da cosa? Si rialza sempre col sorriso con la torta in mano! Eh, addio! Anche qui prende! Ooooooh! Ooooooh! Ha mega sorpresa! Sto Bruce Willis! Ed è pronto per uscire! Anche qui prende! Call a meeting of the board! Cormor project source! Cormor Alfred! Carolex Loci! E la laccialia la corazza! Si si! Si la prende Alfred! Red! Per fare le pulizie! Oh Luca Luthor! Cormor! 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 Uh, aspetta che ti cambio solo costume! Cormor! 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 No! Cormor! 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 Me la prende a giovani titani! Cormor! E io lanterna gialla! Cormor! Cormor! E mi sciviera! Sempre! Mi piace! Cormor! C'è la merda! Ti piace perché butti il fuoco da quelle merde! Facciamo questo e un altro poi cambiamo allora! spero di sì sì spero addirittura sì perché mio padre stava facendo una cosa ancora stava finendo una cosa al pc e poi mi andava a letto ma come ave spera di diventare io sto sempre al mio livello non voglio ma non è poi così nei giovani titani sembra non sai schifare dei missili del genere toccati un parere, toccati un altro come se Grill Lantern avesse bisogno di lanciare i barili è assurio che ma comunque non era vestito così nei King Titans no assolutamente era molto più sborone minchia meeeerda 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 che bello torna a casa vuoi per voi mavi si incazza meeeerda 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 Sempre con le berette, c'hai anche un cecchino e una spalla Non ho un beretto Aia, guarda che tasse di coglione Ma cosa? Eh, ci stavano a te ne fattano Eh, ma non l'ho fatta a tempo Ah, boom, ma fare Cazzo Aspetta, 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 amicchio Ah, è partita la combo, insomma Ma combo cosa, amiche? Mi stavano cadendo le cuffie Eh, sì, come no Eh, vabbè Eh, come gli ha detto di uccidere l'alterna gialla Chi è il pazzo che gli può dare il convite di uccidere l'alterna gialla? Ah, infatti non ha tanto senso Cioè, vai contro Aro, non contro l'alterna gialla Ma vaffanculo Poi gli altri che aveva nel database erano tipo gente come Superman, minchia Quando ero uccisi Scorpion Scorpion, vai Chi ho? Joker Ma no, cambia te lo Joker Sì, baffarati Scorpion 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 Ma covaldo Che giro, è rettissimo Scorpion Black Adam Chi è Black Adam? Bo? Quello pelato giallo Quello pelato giallo? No, non è pelato, scusa, è quello col fulmine sul vetto No, che coglione Non fa niente, è lento quel testa di cazzo Lento fix Arrivo Non abbiamo mai combattuto su Metropolis, era un pericoglione un po' a Superman Ma c'è un punto più avanti, non ti preoccupare Per ora rompiamo il cazzo solo a Gotham E' un po' a Nettuno E' un po' a Nettuno E' un po' a Nettuno Eh sì Sempre che sta per vincere, Scorpion L'hai detto nel posto sbagliato Cosa, cosa, perché? Mi chiamé Black Adam non lo poteva sopportare che arrivava Scorpion Ma perché cazzo sei dato là? Mi chiamé Gag Ma che fai, gli sgabbeti, gli giochi E' un bambinore Cia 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 No dai, dai, basta, mi salgo Che ti prendo le sape date a schiaffi Minchia Ma basta Ma basta dare su un turbo Darby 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 Minchia Oddio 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 Vabbè che tanto ho puntato su Danny Ha vinto sempre Con il suo moro Con il suo azzannamento sul collo Ma guarda il naso quando gli va impicchiata proprio giù Il suo petto Cauterizzato pure Dai facciamo l'ultimo e poi vado ad accendere l'altro pc L'ultimo pollice Pollice No Ma non l'ho mai usato The Flash Aspetta, torna indietro Cambiamo costume Elseworld Mai visto The Flash Nightwing Metropolis Ehm Ah si rompiamo un po' il cazzo Superman Tetto Tetto Tet Strada e tetto Guarda Guarda la statua di Superman Come già ti tiene d'occhio Ah Elseworld mi sa che è quello lì col cappello di metallo con le alette d'oro Cappello di metallo Le balle di metallo Barry corri Barry Te lo ricordi Ale? Quase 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 Guarda come è schifato Nightwing Mentre fa in pozzo Schifo dici Oh no Minchio che fico Bellissimo C'è ancora il respiratore perchè c'ha l'asma Nooo nooo Minchio che breakdance Oh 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 Non ti mettere in posizione dopo questo Oh ma la finisci? Mi sta bene Ops Yo yo Ma cosa? Mierdish Mierdish E ne arriva un altro di macchina Si mette la sopra eh Si ferma che è al sicuro Eh intanto la statua di Superman Basta Ma cosa? Mierda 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 Oddio Mierda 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 E' Pacco Zero Coglione Che assessuale E' alla fine hai visto chi ha vinto? Il caro aro Ma quello con due vittori Allora